Così funziona, ci riconosciamo in questa Repubblica, eh? Quest'Italia è una dittatura oligarchica fondata sul Green Pass, così suona bene. Adesso tutto qua, ora ci siamo. Grazie a tutti. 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 e a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. su questo sì. su questo sono d'accordo. grazie a tutti. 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 e a tutti. a tutti. e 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 a tutti. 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 tutti. a tutti. a tutti. a tutti. tutti. a tutti. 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 a tutti. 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 . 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